Giornata 17 nel girone C di Lega Pro che comincia nel giorno dell'Immacolata con uno dei big match, quello tra Picerno e Casertana al Curcio. Il risultato però è a reti bianche con i falchetti che lamentano un rigore non concesso a Montalto. Un punto a testa e classifica invariata per le due formazioni, un punto a testa anche nell'altro big match di giornata, ovvero Crotone-Juve-Stabia. Il vantaggio delle Vespe con Candellone su calcio di rigore pareggia i conti. Tuminello, la capolista resiste anche all'uscida. Il Giuliano cala il trist sul Monterosi. Vantaggio firmato Salvemini al 48esimo del primo tempo, raddoppio dello stesso Salvemini al 56esimo. Tre minuti dopo accorcia le distanze Rocco Costantino, ma il Giuliano chiude definitivamente i conti con Giorgione. Altro pareggio a Liguori tra Turris e Latina, vantaggio Pontino con Riccardi al minuto 26, risponde De Felice al 51esimo. Pari e patta. Derby siciliano al San Filippo tra Messina e Catania. Non decolla la gestione Lucarelli che dopo una vittoria e un pareggio interno perde 1-0 contro i Peloritani. Decide una rete di Emmausso. Nelle gare domenicali il Brimdi si espugna il campo del Sorrento. Alla prima del nuovo tecnico Roselli, Bunino e Lombardi in tre minuti annichiliscono la formazione di Maiuri. 0-0 invece tra Foggia e Potenza, Patierno decide lo scontro diretto del Vigorito. 1-0 per l'Avellino sul Benevento.